Siamo senza mascherina, in questo luogo pieno di covid Vai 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 Ecco cosa hanno fatto a scalare Sì, devi andare poi, devi partire un po' prima Sì, un po' prima però La rifacciamo Bravissimo Bravissimo Abbiamo scollinato finalmente Siamo circa 600 metri di altezza Un punto panoramico Adesso c'è un punto panoramico Tutto il golfo Ancora si sale Un strappettino Eccoci il betta Signore e signore Aspettato l'ho servito Ciao maestà Il golfo di Cagliari Guarda stare del diavolo però Sì, guarda come si vede Bellissimo Stai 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 Guarda che ti metto su Youtube Dai stai così brava Deve essere una femmina Tutta Si Go home Go home Guarda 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao, grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok. Grazie a tutti.